L'incontro tra il Santo Padre e i sacerdoti anziani della nostra diocesi è andato davvero molto bene, è stato l'abbraccio di un padre nei confronti di pastori che hanno dato generosamente la loro vita per le nostre parrocchie, per la nostra diocesi, davvero un momento commovente. Si sono raccontati, hanno raccontato al Papa le loro esperienze, ma anche il loro presente, con le fatiche, con qualche esperienza bella, con qualche esperienza dolorosa. Davvero un padre che ha parlato a dei figli e dei figli grandi che hanno parlato a un padre davvero grande nella fede prima ancora che nell'età. Papa è ritornato più volte sul valore della memoria. Penso che sia una lezione sulla quale dovremmo soffermarci in questo momento della nostra Chiesa e della nostra diocesi, recuperare la nostra storia, fare tesoro di tutto quello che ci lasciamo alle spalle e soprattutto valorizzare questi sacerdoti anziani che non sono un peso o sono persone da dimenticare, ma sono il nostro tesoro, sono le radici di questo grande albero che è la diocesi di Roma, che se vuole ancora portare frutto, oltre ad essere radicato in Cristo, deve saper far tesoro delle esperienze di questi fratelli davvero straordinari.